Bismillahirrahmanirrahim. La lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, la pace e la benedizione siano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e su tutti i profeti e messaggeri che lo hanno preceduto. Cari fratelli e sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Giovani guide, vi dà il benvenuto a questo nuovo video sul fiqh, le regole dell'adorazione. Abbiamo terminato di parlare nei precedenti video delle regole riguardanti l'imam e il ma'mum, colui che guida la preghiera e colui che segue colui che guida la preghiera. Oggi inshallah parleremo della preghiera di determinate persone che hanno determinate motivazioni per poter o diminuire dalla preghiera oppure unire le preghiere, quindi hanno degli sconti nella nostra religione e sono il malato e il viaggiatore. Quindi parleremo di alcune regole riguardanti la preghiera del malato e come può effettuare la preghiera un malato che non riesce a stare in piedi o che non riesce ad esempio a farla da seduto, e parleremo anche della preghiera del viaggiatore, quanto può diminuire dalla preghiera il viaggiatore, qual è la distanza che gli permette di abbreviare dalla preghiera, unire la preghiera e così via. Tutte queste regole le vedremo inshallah, se Allah ce lo permette, in questo video. Partiamo nel dire, cari fratelli e sorelle, che la nostra religione si basa sulla semplificazione e che Allah subhanahu wa ta'ala non impone a nessun servo un qualcosa che va oltre le sue capacità. Dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surat al-Ma'ida, versetto numero 6, Allah non vi vuole imporre nulla di gravoso. Allah non vi vuole imporre nulla di gravoso. E in Surat al-Baqarah, versetto numero 286, Allah dice: Allah non impone a nessun'anima un carico al di là delle sue capacità. E dice Allah subhanahu wa ta'ala sempre in Surat al-Baqarah, versetto 185, Allah vi vuole facilitare e non procurarvi disagio. Infatti è per questo che diciamo che la nostra religione è basata sulla semplificazione e non su un carico che va oltre le capacità di una persona. Noi sappiamo che il malato e il viaggiatore ovviamente hanno determinate situazioni, soprattutto il malato ma anche il viaggiatore in determinate casistiche in cui non riesce a completare questa preghiera, oppure gli viene difficile la preghiera, oppure gli viene difficile ad esempio il digiuno, per quello che l'Islam ha dato determinati sconti a queste persone, proprio perché la nostra religione si basa sulla semplificazione. Quindi noi quando parliamo di semplificazione parliamo di tre tipi di persone. Parliamo del malato, parliamo del viaggiatore e parliamo di colui che ha paura. Per quanto riguarda il malato, la regola è questa, fratelli e sorelle: prega in base alle sue condizioni e capacità e fa ciò che riesce dalla preghiera. Questa è la regola riguardante chi sta male, che la preghiera la svolge in base alle sue condizioni fisiche e fa della preghiera ciò che riesce a fare. Dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surat At-Taghabun, versetto numero 16: temete Allah per quello che potete. Quindi diciamo al malato: prega in base alle tue capacità, fai della preghiera ciò che riesci a fare. Infatti è venuto nel hadith di Imran ibn Husayn, che era malato, e disse al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam come pregare. Quindi chiese Imran ibn Husayn, che era malato, ha chiesto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam come deve svolgere la preghiera. Disse il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: prega in piedi, se non riesci da seduto, se non riesci da sdraiato, come è stato riportato in Sahih al-Bukhari. Quindi qua capiamo che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha dimostrato a questa persona che è malata se riesce di pregare in piedi. Quindi diciamo al malato: se riesci, quindi hai le capacità, anche se sei malato, a volte ci sono delle malattie che comunque uno riesce a alzarsi. Se riesci a alzarti e fare il ruku' e il sujud, fallo. Se non riesci a stare in piedi, quindi hai paura di svenire così, da seduto. Quindi se uno non riesce in piedi, da seduto. Se non riesce da seduto perché proprio non riesce a alzarsi dal letto, allora gli diciamo prega da sdraiato. E deve capire una cosa molto importante il malato, che nonostante lui prega da seduto
o prega da sdraiato, gli verrà prescritto la stessa ricompensa di colui che prega in piedi. Perché ovviamente cos'è che non gli ha permesso di alzarsi? La malattia. E il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam in un hadith ha detto: se il servo si ammala o viaggia, gli verranno prescritte le buone azioni che faceva quando non era in viaggio e in salute. Quindi il malato deve sapere che nonostante le sue difficoltà nel fare la preghiera e che forse non riesce a pregare in piedi, quindi prega da seduto, prega sdraiato, questo non vuol dire che lui avrà una diminuzione nella preghiera, ma anzi verrà ricompensato da Allah subhanahu wa ta'ala, come quando faceva le buone azioni che era in salute e così via. A volte quando una persona è malato non riesce più a fare le preghiere raccomandate che di solito fa, quindi le 12 rak'at durante la giornata o addirittura qiyam al-layl e così via. Diciamo questa persona non essere triste, perché Allah ti prescriverà, come ha citato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le buone azioni come quando eri in salute. Ovviamente questo vale per chi lo faceva sempre, non perché una persona che lo faceva solo a volte, ma chi lo fa sempre. E come avete ben visto, fratelli e sorelle, non è un valido motivo la malattia per tralasciare la preghiera. La preghiera non va mai tralasciata, non va assolutamente mai tralasciata. Quindi anche se una persona sta male, qualsiasi sia questa malattia, qualsiasi sia il dolore che sta provando la persona, la preghiera non va mai tralasciata. Quindi la regola è: prega in base alle tue capacità, in base alle tue condizioni fisiche, senza tralasciare la preghiera. Perché molte persone pensano che se sta male non c'è problema, può pregare il giorno dopo. Assolutamente no, fratelli e sorelle. Prega anche da sdraiato. Non riesci a alzarti a fare l'udu, che te lo faccia fare qualcun altro. Se non riesci proprio a toccare l'acqua, fai il tayammum e così via, come abbiamo visto quando abbiamo parlato del tayammum. Però la preghiera non va mai assolutamente tralasciata. Umar ibn al-Khattab, quando fu pugnalato da una persona che lo voleva uccidere durante la preghiera, è svenuto radiallahu anhu. Quando si svegliò dallo svenimento, chiese a suo figlio Abdullah: cosa hanno fatto le persone? Hanno pregato o non ancora? Guardate le persone, subhanallah, che livello, che grado di importanza davano i sahaba alla preghiera. Questo ci dimostra che nonostante una persona sta male, dopo che si è svegliato, Umar cosa ha fatto? Si è alzato e gli ha portato suo figlio Abdullah l'acqua, ha fatto l'udu e ha pregato, nonostante è stato pugnalato con un coltello nel suo stomaco radiallahu anhu. Quindi qua capite che la preghiera non è perché uno sta male allora la deve tralasciare. E così il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando stava male per la malattia con cui è morto sallallahu alaihi wasallam negli ultimi tempi della sua vita, faceva la preghiera in casa sua, ma pregava e, come abbiamo detto, preghi in base alle tue capacità. Abbiamo detto che se il malato riesce a pregare in piedi, prega in piedi, se non riesce da seduto, se non riesce da sdraiato. Però diciamo che se il malato riesce a stare in piedi anche appoggiandosi a qualcosa, allora in questo caso è meglio che prega in piedi. Cioè, cosa vuol dire, fratelli e sorelle? Che noi sappiamo che è un pilastro della preghiera in piedi. Se un malato, ad esempio, prendendo un bastone, riesce a pregare in piedi, gli diciamo: prendi il bastone e prega in piedi. Se un malato riesce a pregare in piedi, ad esempio, appoggiandosi all'armadio, appoggiandosi a qualcuno che lo sostiene, gli diciamo: prega in piedi, aiutandoti con questo oggetto, perché come sappiamo è importante ed è un pilastro della preghiera il pregare in piedi. Quindi, se una persona malato non riesce a pregare in piedi, anche aiutandosi con degli oggetti che lo fanno stare in piedi, in questo caso gli diciamo: prega o da seduto oppure da sdraiato se non riesci da seduta. Per quanto riguarda colui che prega da seduto, come fa a fare il ruku' e il sujud? Come fa a fare il ruku' e il sujud? Diciamo di muovere la sua testa. Il ruku' va un po' avanti, quindi una preghiera tipo io sto pregando adesso da seduto, dico Allahu Akbar, vado un po' in avanti con la mia testa, con l'intenzione che sto facendo un ruku', quindi dico Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil Azim, poi mi alzo, Sami'a Allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Poi l'intenzione di fare il sujud, però cerco di muovere la testa più avanti rispetto al ruku'. Se il ruku' ero così, cerco nel sujud di andare un po' più sotto, rendendo la postazione della mia testa nel momento del sujud più avanti rispetto a come l'ho posta quando ho fatto intenzione di fare il ruku'. Questo per quanto riguarda chi prega da seduto. Invece la persona
che come abbiamo detto non riesce a pregare da seduto, quindi prega da sdraiato, mette in direzione della Qibla i suoi piedi. Quindi se la Qibla è davanti a me, metto i miei piedi, mi sdraio così con la testa verso la Qibla e con i miei piedi verso la Qibla. Negli ospedali ci sono quei letti che alzano la schiena, quindi se uno ha la possibilità di usare questo letto, che lo usi al fine di farsi alzare un po' durante la preghiera e indirizzarsi, anche se sdraiato, ma almeno con la schiena innalzata, indirizzandosi verso la Qibla, e come abbiamo detto muove la testa in base al ruku' e al sujud e cerca di rendere il sujud un attimo più avanti rispetto al ruku'. Fratello Younes, una persona che non riesce a muovere nulla, né seduto, è solo sdraiato e non riesce a muovere nulla né della sua testa né nulla, cosa deve fare? Questo hanno detto i sapienti, che prega con il suo cuore. Prega con il suo cuore, perché non riesce a muovere nulla. Ci sono quelle persone che sono immobilizzate e non riescono a muovere nessuna parte del loro corpo. Queste pregano con la loro intenzione, con il qalb. Quindi dentro di loro è come se si immaginano la preghiera, quindi intenzione come se sta facendo il ruku', dicendo con le sue labbra Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Sami Allah liman hamid. Si immaginano la preghiera, è come se l'ha fatta bi idnillah, perché Allah nel Corano dice fattaqullaha mastata'tum, abbiate timore di Allah in base alle vostre capacità. Queste sono le regole riguardanti il malato quando prega in piedi, oppure da seduto, oppure da sdraiato. Adesso veniamo alla questione dove c'è tanta divergenza e dove molti fratelli e sorelle trovano difficoltà nel comprendere, ovvero il viaggiatore. Come viene effettuata la preghiera del viaggiatore? Innanzitutto diciamo che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: il viaggio è una parte di tortura, è una parte della tortura. Perché? Perché in viaggio non sai mai cosa ti succede. In viaggio potresti incontrare tante circostanze che ti impediscono di pregare, che ti impediscono di fare l'udu, che ti impediscono di fare determinate cose, e per quello che l'Islam è intervenuto al fine di dare uno sconto al viaggiatore per non complicargli di più, perché come abbiamo detto la nostra religione si basa sulla semplificazione e sulla facilità, e Allah subhanahu wa ta'ala, come abbiamo detto, ha detto fattaqullaha mastata'tum. È risaputo che il viaggiatore come primo sconto ha la possibilità di abbreviare le preghiere. Cosa vuol dire abbreviare le preghiere? Che tutte le preghiere che sono composte da 4 rak'at diventano per lui solo 2 rak'at. Quindi il Fajr rimane 2 rak'at perché è già 2 rak'at, il Dhuhr 2 rak'at, l'Asr 2 rak'at, il Maghrib rimane 3 perché è già abbreviato, quindi il Maghrib rimane 3 e l'Isha diventano 2. Quindi le uniche preghiere che si abbreviano sono le preghiere composte da 4 rak'at. La prova di questo che Aisha radiyallahu anha disse all'inizio la preghiera era di 2 rak'at. Perché all'inizio dell'Islam Allah subhanahu wa ta'ala ordinò la preghiera ma solo di 2 rak'at, dopo fu aumentata. All'inizio quando Allah subhanahu wa ta'ala ha ordinato di pregare erano solo 2 rak'at obbligatorie. Disse Aisha radiallahu anha che all'inizio le preghiere erano di 2 rak'at, poi fu aumentata per coloro che ma per coloro che sono in viaggio è rimasta uguale. Quindi per coloro che sono nei loro paesi è aumentata la preghiera da 2 a 4, invece per coloro che sono in viaggio è rimasta come era all'inizio, ovvero 2 rak'at. Quindi questa è la prova per dimostrare che il viaggiatore ha la possibilità di pregare le preghiere formate da 4 rak'at in solo 2 rak'at. E c'è divergenza tra i sapienti se colui che è in viaggio può scegliere di abbreviare oppure no, perché alcuni dei sapienti lo considerano una cosa raccomandata, il diminuire dalla preghiera, invece altri lo considerano un obbligo, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam non ha mai completato la preghiera quando era in viaggio, e quindi hanno detto che questo dimostra che non bisogna completare la preghiera quando si è in viaggio. Quindi è molto importante prendere in considerazione questo sconto di Allah subhanahu wa ta'ala. Quindi il viaggiatore, la prima regola è che può abbreviare dalle preghiere composte da 4 rak'at in sole 2 rak'at. Adesso abbiamo capito che il viaggiatore può diminuire dalla preghiera composta da 4 rak'at in 2 rak'at. Ma per quanti giorni il viaggiatore può diminuire le preghiere?
Quanti giorni? Uno viaggia per una settimana, oppure viaggia per 3 giorni, oppure viaggia per 1 mese, 2 mesi. Quant'è la quantità massima di giorni in cui il musulmano gli è permesso di poter abbreviare queste preghiere composte da 4 rak'at? Allora, innanzitutto diciamo che ci sono 3 casi per il viaggiatore. 3 casistiche. Il primo caso, una persona che viaggia per stanziarsi in un luogo. Quindi io, ad esempio, parto dall'Italia, vado in Inghilterra per stanziarmi in Inghilterra, per vivere in Inghilterra. Questo non deve assolutamente, appena arriva in Inghilterra, non deve più diminuire dalla preghiera, perché questo si è stanziato, non è più considerato un viaggiatore. Quindi, se io mi sposto da un paese all'altro e mi stanzio, come noi che siamo venuti dai nostri paesi, siamo qua, siamo stanziati adesso, abbiamo le nostre case, abbiamo i figli qua, lavoriamo qua, quindi tu sei considerato stanziato qua, non sei più un viaggiatore, quindi non puoi diminuire dalla preghiera. Secondo caso, una persona che viaggia ma non sa quanto rimarrà in quel paese. Forse uno va per un'operazione, o va per un determinato lavoro, o va per un determinato, ma non sa quanto rimarrà. 3 giorni, 4 giorni, 1 mese, 2 mesi, non lo sa. Quindi non sa quanto rimarrà lì. Questo gli diciamo che può continuare a diminuire la preghiera finché non ritornerà. Anche se rimane un anno. Perché questo è stato riportato su Abdullah ibn Umar e su Anas radiyallahu anhu, che hanno continuato a diminuire in viaggio fino ad arrivare a 6 mesi, perché erano in un luogo in cui non sapevano, e sono stati fermati dalla neve e non sapevano quando sarebbero rientrati da questo viaggio, e hanno continuato a diminuire tanto che è arrivato il periodo a quasi 6 mesi. Quindi colui che viaggia e non sa quanto rimarrà in un determinato luogo può continuare a abbreviare finché ritorna. Finché ritorna. L'altra questione è che una persona sa quanto rimarrà in quel luogo, sa che rimarrà 1 mese e sa che rimarrà 20 giorni. Questo quanto può usufruire della diminuzione? Su questa cosa c'è divergenza tra i sapienti, fratelli e sorelle. Perché? Perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam è stato riportato su di lui che quando c'è stato Fath Mecca ha diminuito la preghiera per 19 giorni, e a Tabuk, quando c'è stata la battaglia di Tabuk, 20 giorni ha continuato a diminuire dalla preghiera, e quando è stato nel Hajj ha diminuito la preghiera per 4 giorni. Quindi abbiamo varie versioni sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E da qua diciamo che inshallah questa questione, come ha detto Ibn Taymiyyah, ritorna alla persona che è viaggiatore. Quindi se questa persona considera questo viaggio un luogo dove andrà lì, quindi ci rimarrà per un determinato periodo di tempo, allungando il tempo, e ha possibilità di pregare in questo caso, allora diciamo, se questa persona che è andato in questo luogo e forse ha portato anche i suoi figli con lui, quindi più che viaggio è quasi uno stanziamento, in questo caso gli diciamo di completare la preghiera. Ma se una persona invece va in un viaggio che forse dura 20 giorni o 30 giorni o 15 giorni o 25 giorni, con le difficoltà che ha, quindi ovviamente troverà le difficoltà del viaggiatore senza stanziarsi in quel determinato paese, forse dovrà spostarsi da un posto all'altro, in questo caso diciamo questa persona che ha la possibilità di diminuire dalla preghiera, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha diminuito a Tabuk per 20 giorni, ha diminuito a Fath Mecca 19 giorni, quindi non ci sono problemi per lui a diminuire, ma ritorna sempre la questione alla persona che è andata in viaggio. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Questo per quanto riguarda quanti giorni può diminuire una persona. Adesso veniamo alla questione su cui c'è tantissima divergenza, ovvero qual è la distanza minima al fine di dimostrare che questo è un viaggio e avere la possibilità di diminuire dalla preghiera. C'è una distanza minima? Oppure appena io esco, facendo anche 5 km, questo è già considerato un viaggio? Oppure no, c'è un minimo, che possono essere 80 km, 40 km. Come facciamo a capire questa cosa? Innanzitutto questa cosa qua, c'è una grande divergenza tra i sapienti, tanto che i sapienti hanno detto ci sono 20 opinioni. 20 opinioni che parlano sulla distanza che c'è per permettere a una persona se può diminuire la preghiera oppure no. La maggioranza dei sapienti, perché abbiamo 2 gruppi di sapienti. Un gruppo dice che non c'è un minimo di distanza, quindi appena uno esce con l'intenzione di viaggiare basta, può diminuire.
E questo è ciò che ha scelto Ibn Taymiyyah, ciò che ha scelto Ibn al-Qayyim rahimahullah e altri sapienti. Però la maggioranza dei sapienti dicono no, c'è un minimo di distanza. C'è un minimo di distanza al fine di poter permettere alle persone di diminuire la preghiera. Adesso la domanda è: qual è questo minimo? In quanti chilometri? Perché adesso la misura che conosciamo noi è i chilometri. Ovviamente all'era del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam non si conteggiava con i chilometri, ma conteggiavano i viaggi in giorni, in percorsi che percorrevano in giorni, notti e così via, come vedremo nei hadith del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sappiate che coloro che dicono che c'è un minimo di distanza da prendere in considerazione al fine di avere questo sconto di diminuire della preghiera, dicono alcuni, c'è divergenza anche tra questi sapienti, dicono alcuni che il minimo della distanza sono il percorso che viene fatto in 3 giorni. E i sapienti hanno detto che il percorso che viene fatto in 3 giorni sono circa 120 chilometri. Altri sapienti dicono il percorso che viene fatto in 2 giorni e sono 80 chilometri. Altri sapienti dicono il percorso che viene fatto in 1 giorno e sono 40 chilometri. Quindi 3 opinioni nello stesso gruppo di sapienti. Quindi il gruppo di sapienti che hanno detto che c'è una distanza minima si sono differenziati nel misurare questa distanza. Alcuni hanno detto 3 giorni, quindi 120 chilometri, altri un percorso fatto in 2 giorni, quindi 80, e l'altri hanno detto in 1 giorno, quindi 40 chilometri. Quindi qual è l'opinione migliore, fratelli e sorelle, se 40 chilometri, 80 chilometri o 120? Tutti questi sapienti a che cosa si sono riferiti per misurare? Perché hanno detto 3 giorni, 2 giorni? Perché ci sono vari hadith del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam in cui il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha vietato alla donna di viaggiare il percorso di 3 giorni senza mahram. Quindi in un hadith il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto: è vietato alla donna viaggiare un percorso di 3 giorni senza mahram. Quindi questi hanno detto il minimo è 3 giorni. In un altro hadith il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto 2 giorni. In un altro hadith ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 giorno. Se noi vogliamo unire tutti questi hadith, viene fuori, fratelli e sorelle, che il minimo in cui una donna non può viaggiare senza mahram è 1 giorno e 1 notte. Adesso a noi non ci interessa quello di 3 giorni, perché questo è, diciamo, di più, ma a noi ci interessa sapere il minimo, perché dal minimo capiamo, da quel momento lì viene considerato viaggio. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto 1 giorno e poi ha detto 2 giorni, se uniamo diventa 1 giorno e 1 notte. Quindi il minimo per considerarlo un viaggio, ed è questo per cui ha vietato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla donna di poter viaggiare per un percorso di 1 giorno e 1 notte, quindi sono 1 giorno e 1 notte. In 1 giorno e 1 notte si riescono a fare 80 chilometri. Quindi la distanza minima, e questa è l'opinione della maggioranza dei sapienti, quindi la distanza minima per poter accorciare dalla preghiera sono 80 chilometri, e questa è l'opinione della maggioranza dei sapienti, e questa opinione è stata scelta dal Bukhari rahimahullah, dall'imam al-Bukhari, ed è anche l'opinione di Abdullah ibn Umar, ed è l'opinione di Ibn Abbas, perché loro entrambi, sia Ibn Abbas che Abdullah ibn Umar, diminuivano la preghiera e non digiunavano sopra i 4 burud. I 4 burud sono, ogni bard sono 20 km, 20, sono 80 km, e il hadith è stato reso autentico da Sheikh al-Albani rahimahullah. Quindi, al fine di uscire da questa divergenza, quando è permesso a una persona di diminuire dalla preghiera? Quando supera gli 80 km. Dagli 80 su. Se tu prendi questa misura, fratello e sorella, diventa più facile per te. Io adesso ho esposto a voi perché c'è la divergenza, da dove arriva la divergenza, solo per avere un minimo di conoscenza di questa divergenza, di grandi divergenze tra i sapienti. Però l'opinione migliore è dell'opinione della maggioranza dei sapienti, che il minimo al fine che venga considerato un viaggio è 80 chilometri. Un'altra questione, fratelli e sorelle. Quindi abbiamo già visto in quanti giorni è permesso diminuire, e le 3 casistiche, abbiamo capito che il minimo della distanza sono 80 km. Se il viaggiatore prega dietro l'imam,
Come si deve comportare? Noi sappiamo che l'imam, ovviamente, lui non è un viaggiatore, quindi completa la preghiera. Fa 4 rak'at, il Dhuhr, 4 rak'at l'Asr, 4 rak'at l'Isha e così via. Se tu preghi dietro l'imam, tu devi seguire l'imam. Sei obbligato a seguire l'imam, anche se sei viaggiatore. Quindi se sei viaggiatore, completi la preghiera insieme all'imam senza diminuire dalla preghiera. Però, se tu entri dopo col imam, cos'è che devi fare? Ad esempio tu hai preso solo 2 rak'at con l'imam, oppure hai preso l'ultima rak'at con l'imam. Cosa devi fare? Completare la preghiera 4 rak'at, oppure puoi pregare solo 2 rak'at perché sei musafir? Su questa cosa c'è divergenza, però io ve l'ho già spiegato nella precedente lezione. Vi ho detto che chi riesce a prendere con l'imam una rak'at prende la regola di quella preghiera. Quindi se il viaggiatore entra nell'ultima rak'a con l'imam, quindi prende l'intera rak'a tutta o nel ruku' oppure mentre è in piedi l'imam, quindi prende con lui l'ultima rak'a, allora deve pregare il Dhuhr 4 rak'at oppure l'Asr 4 rak'at in base alla preghiera che sta pregando l'imam. Perché? Perché è riuscito a prendere una rak'a. Invece se non prende nulla, quindi riesce a prendere dopo l'ultima rak'a, riesce a prendere il tashahhud finale oppure il sujud finale, gli diciamo che in questo caso può pregare solo 2 rak'at perché non ha preso la regola delle preghiere dell'imam, in quanto non ha preso nessuna rak'a, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dice: chi prende il ruku' chi entra nel ruku' avrà preso la preghiera, chi riesce a prendere l'ultima rak'a avrà preso la preghiera. Quindi se tu prendi l'ultima rak'a prendi la stessa regola della preghiera dell'imam, quindi fai 4 rak'at. Se invece non prendi neanche l'ultima rak'a, ma prendi solo le ultime postazioni, tipo l'ultimo sujud, oppure gli ultimi 2 sujud, oppure l'ultimo tashahhud, in questo caso puoi fare solo 2 rak'at che viene considerata per te la preghiera del musafir. Un viaggiatore viaggia, poi si ricorda, ad esempio una persona viaggia dopo Salat al-Dhuhr, esce in viaggio, in macchina oppure sull'aereo, in nave o indirizzato verso l'aeroporto. Poi si ricorda che non ha pregato Dhuhr e Dhuhr non l'ha pregato perché ormai era già passato l'orario del Dhuhr, quindi lui doveva fare il Dhuhr quando? Doveva fare il Dhuhr a casa sua, prima di uscire, quando non era ancora viaggiatore. Cosa fa? Prega il Dhuhr 2 rak'at? No, prega 4 rak'at. Perché? Perché il momento in cui è entrato Dhuhr era a casa, quindi doveva fare 4 rak'at, quindi lui sta recuperando una preghiera che aveva da fare dove? Aveva da fare completa e non ha la possibilità di diminuire, perché il diminuire, tu diminuisci le preghiere quando sei in viaggio e non a casa tua, come vedremo. Se invece il contrario, una persona che era in viaggio non è riuscito a pregare una determinata preghiera e la fa quando arriva a casa. Ad esempio una persona che voleva pregare Salat l'Asr, poi in viaggio non è riuscito a pregare Salat l'Asr 2 rak'at finché è arrivato a casa. Quando arriva a casa non prega con la diminuzione, basta, la diminuzione è finita, quindi recupera la preghiera ma la recupera completa. Quindi qua le 2 casistiche: in caso uno viaggia, quando si è dimenticato di fare una preghiera la recupera completa, anche se è in viaggio, e quando una persona è in viaggio e entra nel suo paese e si è dimenticato di fare una preghiera non la fa diminuendo ma la fa completa. Quando inizia la diminuzione della preghiera? Perché uno tipo dice: io adesso sto sistemando i miei bagagli, posso cominciare a diminuire dalla preghiera già da casa? No. Perché? Perché viene considerato il viaggiatore quando esce di casa e si mette in viaggio, e dicono i sapienti che tu devi cominciare hai la possibilità e il permesso di poter accorciare dalle preghiere quando esci dalla tua città. Quindi io abito ad Esio, abito a Monza, quando esco dalle case che circondano Monza, quindi esco dal paese dove sono, da quel momento lì hai la possibilità di diminuire dalla preghiera, perché Allah subhanahu wa ta'ala in Surat Nisa, versetto numero 101 dice: quando siete in viaggio, e non quando siete a casa, quando siete in viaggio, in strada, quando avete già iniziato il viaggio, quando siete in viaggio non ci sarà colpa se abbreviate la preghiera. Quindi per quanto riguarda la questione del abbreviare la preghiera, abbiamo capito quali sono le regole riguardanti l'abbreviare la preghiera. Oltre all'abbreviare la preghiera, il viaggiatore
ha anche un altro sconto. E non solo questo, è quello di poter unire le preghiere. Quindi fino adesso abbiamo parlato delle regole riguardanti l'abbreviare le preghiere composte da 4 rakat a 2 rakat. Ma oltre a questo c'è anche la possibilità di unire la preghiera. Quindi venite con me, fratelli e sorelle, al fine di concludere questo argomento, quando si può unire le preghiere. Quando si può unire, quali sono le regole riguardanti l'unione delle preghiere e quali preghiere si possono unire. Innanzitutto, la differenza che c'è tra il diminuire le preghiere e l'unire le preghiere, che il primo è raccomandato. Il diminuire la preghiera è raccomandato, invece l'unire le preghiere è permesso. Che differenza c'è, fratello Younes? Il diminuire la preghiera è raccomandato. Raccomandato vuol dire che è una cosa che ci ha raccomandato di fare il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che dovremmo fare. Quindi a noi è sunna per noi. Chi la fa verrà ricompensato per questo, perché è una sunna del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di unire le preghiere in viaggio. Invece l'unire non è raccomandato, ma è permesso. È un permesso che ci ha dato Allah. Se ne abbiamo bisogno possiamo unire le preghiere. Questa è la prima differenza che c'è tra l'unire le preghiere e il diminuire la preghiera. La seconda differenza è che il diminuire la preghiera ha come motivo solo il viaggio. Il diminuire la preghiera ha come motivo, quindi solo il viaggiatore può diminuire dalla preghiera. Rendere la 4 la rendi 2, come il hadith di Aisha che abbiamo già visto. Invece l'unire la preghiera ha anche altri motivi, tipo il malato, tipo il maltempo e altre cose come vedremo. Durante il maltempo si possono unire le preghiere. Quando uno è malato può unire le preghiere, può unire il Dhuhr con l'Asr e il Maghrib con l'Isha, come vedremo adesso inshallah. Quindi la seconda differenza che c'è, che il diminuire solo il viaggiatore. Invece l'unire vale per il viaggiatore, per il malato e anche in casi di maltempo. Queste sono le due differenze tra l'unire e il diminuire dalle preghiere. Quali sono le preghiere che si possono unire? Le preghiere che si possono unire sono quelli che cadono in un lasso di tempo uguale. Quindi il Dhuhr con l'Asr perché sono durante la giornata e il Maghrib con l'Isha perché sono durante la notte. Quindi queste sono le preghiere che si possono unire. Il Fajr non si può unire con nessuna preghiera perché è una preghiera distaccata dalle altre preghiere. Quindi, se io voglio unire, unisco il Dhuhr con l'Asr. E se voglio unire, unisco il Maghrib con l'Isha. Queste sono le preghiere che si possono unire. Quando io vi dico che puoi unire il Dhuhr con l'Asr e il Maghrib con l'Isha, tu li puoi fare sia all'inizio della prima preghiera sia all'inizio della seconda preghiera. Cioè, tu vuoi unire le preghiere, Dhuhr con Asr. Il lasso di tempo per poter unire queste due preghiere inizia da quando inizia il Dhuhr e finisce quando finisce Salat al-Asr. In tutto questo lasso di tempo tu puoi unire queste due preghiere, da quando inizia il Dhuhr fino a quando finisce l'Asr. Il Maghrib e l'Isha, da quando inizia il Maghrib fino a quando finisce, quindi la mezzanotte, finché finisce l'orario di Salat al-Isha. Tutto questo lasso di tempo è un lasso di tempo permesso per poter unire tra il Maghrib e l'Isha. E puoi decidere tu o di farlo all'inizio del tempo del Dhuhr oppure a farlo dall'inizio del tempo dell'Asr. Puoi pregare quanto vuoi, non c'è nessun problema. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. È permesso unire durante il viaggio, perché io vi ho detto oltre al malato si può anche durante il viaggio unire. Visto che noi stiamo parlando di viaggiatori, vi porto la prova che permette alla persona viaggiatore di unire. Abbiamo visto la prova per diminuire, adesso portiamo la prova per poter dimostrare che il viaggiatore gli è permesso di poter unire. Innanzitutto il viaggiatore si differenzia tra colui che è in viaggio in senso nel percorso del suo viaggio. Tipo da qua in Marocco io salgo sulla nave o salgo sulla macchina, quindi ho un percorso che devo fare. In questo percorso è permesso diminuire e unire le preghiere. Il delil di questo, la prova di questo, è ciò che ha riportato Anas ibn Malik, che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
partiva prima che il sole si spostasse dal centro del cielo, posticipava Dhuhr con il Asr e li univa, come è stato riportato nel Sahihain. Quindi qua Anas ibn Malik ci riferisce che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam usciva prima di Salat al-Dhuhr nel suo viaggio e poi lasciava il Dhuhr finché non entrava l'orario dell'Asr e univa le due preghiere. Questo durante il viaggio. E qua abbiamo capito che è permesso a una persona unire le due preghiere durante il viaggio. Per quanto riguarda la persona che arriva al luogo dove voleva andare e comunque è ancora considerato viaggiatore, diciamo, la regola è pregare le preghiere nel loro tempo. Quindi il Fajr 2 rakat nel suo tempo, Dhuhr 2 rakat nel suo tempo, l'Asr 2 rakat nel suo tempo, il Maghrib 3 rakat nel suo tempo, l'Isha 2 rakat nel suo tempo, ognuna nel suo tempo. Però se c'è la necessità, anche quando arrivi nel paese e tu sei ancora viaggiatore, quindi forse hai un'operazione chirurgica che ti prenderà tempo, quindi non riuscirai a fare le preghiere nel suo tempo, in questo caso diciamo puoi unire perché ne hai bisogno e sei ancora considerato viaggiatore. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Poi si possono unire le preghiere anche per il motivo del maltempo. Ed sono stati riportati hadith che dimostrano che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha unito tra il Maghrib e l'Isha quando piove, quando c'è il maltempo. Quando c'è il maltempo in moschea è permesso ed è sunnah, la pioggia che ovviamente rende difficile la venuta delle persone in moschea, è permesso unire tra il Dhuhr con il Asr, anche se c'è grande divergenza tra i sapienti su questa questione, se si può unire il Dhuhr e l'Asr o solo il Maghrib e l'Isha. Comunque si possono unire il Dhuhr e l'Asr e si possono unire il Maghrib e l'Isha, ovviamente non diminuendo, perché noi adesso stiamo parlando di colui che prega per il maltempo. Il viaggiatore può diminuire dalla preghiera e unire, invece colui che prega in moschea per il maltempo prega il Maghrib 3 rakat e dopo del Maghrib prega Salat al-Isha. Così anche chi prega il Dhuhr 4 rakat e poi prega Salat al-Asr 4 rakat con l'intenzione che sta unendo le preghiere per il maltempo. Ed è permesso anche al malato di unire le preghiere. Un malato che forse non riesce o forse ha bisogno di dormire o ha bisogno di prendere dei medicinali che lo fanno dormire troppo, è permesso al malato che ne ha le necessità, ne ha il bisogno di unire le preghiere. Il Dhuhr con l'Asr e il Maghrib con l'Isha, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha permesso a una donna che soffriva della perdita di sangue continua, non del ciclo mestruale, ma di una malattia di perdita di sangue continua, quindi era molto debole, era molto malata, gli ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di poter unire le preghiere e gli ha permesso di poter unire le due preghiere, ovvero il Dhuhr con l'Asr e il Maghrib con l'Isha. Per quanto riguarda invece il Jumu'ah, una persona che è viaggiatore che prega il Jumu'ah e vuole unire il Jumu'ah con l'Asr, oppure una persona che è malato e vuole oltre al Jumu'ah pregare anche ad esempio l'Asr. La maggioranza dei sapienti dicono che Salat il-Jumu'ah non deve essere unita con altre preghiere, quindi di fare il Jumu'ah e dopo di pregare Salat l'Asr nel suo tempo, senza unire questa preghiera con Salat al-Asr. Se noi vogliamo unire le due preghiere, ad esempio noi abbiamo detto che quando c'è maltempo si può unire il Maghrib con l'Isha, ma come bisogna fare con l'Adhan e con l'Iqama? Bisogna fare 2 Adhan nello stesso momento? Diciamo no. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ordinato all'Adhan di fare l'Adhan, al Mu'adhin di fare l'Adhan, un solo Adhan, e di fare per ogni preghiera una Iqama. Quindi faccio solo un Adhan, che ad esempio c'è il maltempo, vogliamo pregare il Maghrib con l'Isha, fa solo l'Adhan del Maghrib. Poi cosa fa? Fa l'iqama per Salat al-Maghrib e la prega, e poi fa l'iqama per Salat al-Isha e la prega. Quindi fa un adhan e fa 2 iqamat, come ha fatto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Arafa e a Muzdalifa. A Arafa e a Muzdalifa il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ordinato di fare l'adhan e facevano 2 iqama per il Dhuhr e per l'Asr e per il Maghrib e per l'Isha quando univano le 2 preghiere. Colui che vuole unire la preghiera deve avere intenzione di pregare le 2 preghiere prima di pregare la prima preghiera, oppure anche se non ha intenzione di unire le preghiere poi gli è permesso di pregare? Cioè, serve l'intenzione all'inizio prima di iniziare con la prima preghiera oppure non serve? C'è divergenza tra i sapienti. Alcuni dicono che serve dall'inizio l'intenzione. Invece l'opinione migliore è che non serve dall'inizio. Anche se una persona parte con il Maghrib senza intenzione di unire, poi vuole unire, può unire dopo
con Salat al-Isha non ci sono problemi per i motivi citati. Perché è stato riportato che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Tabuk, quando c'era la battaglia di Tabuk, ha fatto unire due preghiere senza avvisare i Sahaba di questo. E cosa vuol dire questo? Che i Sahaba ovviamente sono entrati in preghiera nella prima preghiera senza l'intenzione di unire, finché dopo si è alzato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha fatto la seconda preghiera unendo le due preghiere. Quindi non è richiesto per forza unire, non è richiesto avere l'intenzione prima di iniziare con l'unione delle due preghiere. Per quanto riguarda quando si fanno due preghiere, serve farle entrambe nello stesso momento? O anche se si lascia un lasso di tempo non ci sono problemi? Su questa cosa, fratelli e sorelle, c'è divergenza. La maggioranza dicono che va fatta successivamente la salah. Quindi se tu vuoi unire Dohr e l'Asr, finito il Dohr devi alzarti e fare l'Asr, senza lasciare un lasso di tempo. E invece c'è un'altra opinione di altri sapienti che dicono che non è condizione la questione del susseguire la prima alla seconda, però noi al fine di uscire dalla divergenza, quando una persona ha intenzione di pregare, cerca di fare subito dopo la preghiera che vuole unire. Quindi fatto Dohr, fai subito dopo l'Asr, fatto il Maghrib, fai subito dopo al-Isha. Per quanto riguarda invece l'Adhkar, noi sappiamo che quando uniamo le due preghiere, ovviamente abbiamo la prima preghiera che non abbiamo fatto l'Adhkar. Cosa bisogna fare? Quindi io ho fatto il Maghrib, poi ho unito con l'Isha. Cosa faccio? Faccio 2 volte l'Adhkar? Oppure faccio solo il dhikr? Cosa faccio? C'è divergenza tra i sapienti. C'è chi dice che bisogna farne tutte e due, c'è chi dice di farne solo uno, e questa questione, alhamdulillah, è una questione su cui non c'è qualcosa di grave. Quindi se uno ha la possibilità di farle entrambi, che li faccia, e questo è un bene inshallah, e chi vuole solo farlo solo una volta che lo faccia, non c'è nessun male, e perché non c'è nessun delil su questa questione, quindi nessuno ci può dire questo è giusto. È tutto uno ijtihad, uno sforzo da parte dei sapienti. Se uno li vuole fare entrambi, questo è meglio bi'idnillah, perché ha ricordato di più Allah subhanahu wa ta'ala, e se lo vuole fare solo una volta non c'è nessun problema. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. L'ultima questione, quando una persona unisce il Maghrib con il Isha, può fare Salat al-Witr? Perché noi sappiamo che tu puoi unire il Maghrib e l'Isha nel tempo del Maghrib, quindi in realtà il tempo dell'Isha non è ancora arrivato, ma questo non c'entra con Salat al-Witr, perché il Witr entra al suo tempo quando fai Salat al-Isha. Quindi fatto Salat al-Isha puoi fare subito dopo Salat al-Witr, anche se non è ancora entrato il tempo di Salat al-Isha. Questo per quanto riguarda le regole riguardanti la preghiera del malato e la preghiera del viaggiatore. Chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala di donarci la comprensione della nostra religione, di aiutarci a mettere in pratica questa preghiera come la faceva il nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogni cosa che ho detto che è giusta, grazie ad Allah subhanahu wa ta'ala, e se ho sbagliato o dimenticato qualche questione è solo colpa mia. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.